La mia mogliettina L'hai visto ultimamente? Mentre ero al lavoro Una botta e via Per favore adesso smettila Papà, io e Jan ci sposiamo Una grande novità E' un'altra la cosa non facile da dire Non è questo di che si tratta? Jan ha 63 anni Jan ha 63 anni? Già Sì, sì, certo Porca puttana Melanie! Il tuo fidanzato ha 18 anni in più di tuo padre! Mamma, dicono che stai meglio e che potrei tornare a casa Ho assunto una persona per le pulizie Vai a letto con lei? Non vado a letto con lei, anche se mi piacerebbe Sei troppo illibato, un verginello Mamma, smettila Che ci fai qui? La mamma che ti ha detto di seguirmi? E' da un anno che sei sparita Sto benissimo E con tuo marito come va? Niente in casa! Lasciami stare! Dov'è? Lasciami, cazzo! Che cazzo ti guardi? Ha sporto denuncia perché se l'ha fatto noi possiamo... Noi sporgiamo denuncia Ti prego, non dirgli niente Peggioreresti le cose Io non voglio fargli del male E che cazzo ti guardi? Noi sporgiamo denuncia perché se l'ha fatto noi possiamo... E che cazzo ti guardi? E che cazzo ti guardi? E che cazzo ti guardi? Che cazzo ti guardi? E che cazzo ti guardi? E che cazzo ti guardi? E che cazzo ti guardi? Grazie a tutti.